Singular form of verb to be in Italian. I am Spanish. Io sono Spagnola. Claudia is from Modena. Claudia è di Modena. Charles is Ugandan. Charles è ugandese. I am Filipina. Io sono Filipina. Rita is my teacher. Rita è la mia insegnante. You are Moldavian. Tu sei Moldavo. I'm from London. Io sono di Londra. You are Italian. Tu sei Italiano. Rosa is my mother. Rosa è mia madre. Rome is my son. Rome è mio figlio. Please like, follow, and share. Thank you.